Pippo, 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 Pippo bello mio Io lo metto nell'acqua, perché l'ho manzata meglio l'acqua, lo metto nell'acqua Sì, gli buttavo il telefonino, testo di casa. Gli ero a buttare l'acqua perché qui si impantana tutto, invece nell'acqua il nostro parito che c'era l'acqua. No, lui è lì che gli fa i filmini. No, stai giù che ti sporti tutto. Oggi è anche pulito il mio ragazzo. Vai! Ma prenderà anche dentro le carete. E' il pipasso, ti piace il freschino? Un po' va bene perché si fa l'acqua. Sì? Un po' da fricciare. Stai giù, bevana! Marco, sulla secca ci sono le nutrie. Smettila. E' perso. Ma poi lo trova, eh? Sì, sta giù. Ma! Sì! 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 Sì!